E' incredibile, ma guarda che gli fanno fare a sto ragazzino. Ma è certo che ci sono certi padroni che sono proprio dei disgraziati. Hai ragione, non ce la può fare da solo questa. Dammi la mano. Hai ragione. Sì, va? La maschera. E' levati ragazzino. Oh, grazie. Dai, famolo qui. Grazie. Ammazza che padrone carugna che ti ritrovi a mannate da solo con sto caretto che pesa una città. Ma tu non gli hai detto niente a sto città. E io ho detto, io ho detto. E lui che ti ha risposto? Eh, lui che mi ha risposto. Ha detto, va fa che tanto tu stronzi che ti danno una mano, mi trovi sempre. Ambe di questo, sto figlio.